novena allo spirito santo iniziamo sempre la preghiera invocando l'aiuto dello spirito santo vieni creator spiritus segniamoci con un segno di croce nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen vieni o spirito creatore visita le nostre menti riempi della tua grazia i cuori che hai creato o dolce consolatore dono del padre altissimo acqua viva fuoco amore santo crisma dell'anima dito della mano di dio promesso dal salvatore irradia i tuoi sette doni suscita in noi la parola si luce l'intelletto fiamma ardente nel cuore sana le nostre ferite col balsamo del tuo amore difendici dal nemico reca in dono la pace la tua guida invincibile ci liberi dal male luce ed eterna sapienza svelaci il grande mistero di dio padre e del figlio uniti in un solo amore amene settimo giorno tutti quelli infatti che sono giudicati dallo spirito di dio costoro sono figli di dio e voi non avete ricevuto uno spirito da schiavi per ricadere nella paura ma avete ricevuto uno spirito da figli adottivi per mezzo del quale gridiamo abbà padre spirito di verità e di luce fiamma e calore della luce luce beatissima dirada e disperdi dalla mia mente tutte le ombre dell'errore del dubbio irradia e illumina con perfetta chiarezza l'intimo della mia anima che io respinga sempre ogni errore che aderisca fortemente alla verità secondo gli insegnamenti della chiesa che cammini nel tuo splendore vestito della tua santa luce che io resti sempre nella tua verità e pura chiarezza amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e ora e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen che dio ci benedica faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen l'incensiere d'oro vi saluta vi dà appuntamento al prossimo video e vi ricorda sempre di ricordarmi nelle vostre preghiere io pregherò per voi grazie grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti